Bianco, bianco, tutta la terrazza bianca, bianco, cosa vorrà dire? Bianco e luminoso, uniforme, ne aveva avanzata quasi una latta piena, aveva dipinto di bianco la cucina. Ma guarda che il vicepreso! Non la butto mica via, non si guarda, domani faccio anche la camera da letto, ma domani se ne era andata al bar perché era domenica. Posso venire con te papà? Non ti ci portava mai, domenica domenica. Ma dov'è che finivano tutti la domenica domenica? Ma racconto, stai in vuoto, gioco con Bobby, io faccio il bagno e andiamo a trovare nonna, faccio il freddo. Sì, io faccio il freddo, come non lo posso pure. Si era formata una pellicolina doveva sul pelo della vernice bianca e te dovevi sciogliere, mischiando con la pennellessa. Ah, sì, sì, la mano immersa fino al colso. Tirala su. Tirala su. Vuoi entrarci in questa latta di vernice, in avvissarti, sì. Tavolo, sì. Gamba del tavolo, sì. Su, giù, su. Sopra del tavolo, sì. Avanti, indietro, avanti, indietro, avanti, indietro, avanti, buccia a terra, tutto sporco, bisogna pulire, bisogna pulire, bisogna unire i punti, tutti i punti, tutto, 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 tutto il pavimento del balcone bianco. Allora, Bob, perché non sento niente? Cosa stai facendo? Niente, mamma. Stai buono, gioca con Bobbi, io vengo subito. Sì, sì, Bobbi. Bobbi, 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 vieni qua, Bobbi. Fermo, Bobbi, chiudi gli occhi, Bobbi. Bravo, così, zampito a destra, Bobbi, zampito a sinistra. Bravo, Bobbi, la coda, Bobbi, vai, Bobbi. Bianco, bianco il tavolo, bianco il pavimento, bianco il cane, la credenza della zia Giuliana, sì, però ti ci vuole una sedia per arrivare in cima alla credenza.